Ninnananna, pia sonno che se dormi non vedrai tanti infami e tanti guai che si cedono nel mondo tra le spade e i fucili degli popoli civili, tra la gente che se scanna per un matto che comanda, che se scanna e che s'ammazza a vantaggio della razza o a vantaggio della fede per un Dio che non se vede ma che serve da riparo al sovrano macellaro, che sto covo d'assassini che ci insanguina la terra sa benone che la guerra è un gran giro dei quadrini che prepara le risorse per i ladri delle borse, fa la ninna cocco bello finché dura sto macello fa la ninna che domani rivedremo i sovrani che se scambiano la stima, buoni amici come prima, so cugini e fra parenti non se fanno complimenti, se faranno più cordiali di rapporti personali e riuniti fra de loro senza l'ombra du rimorso, ce faranno un bel discorso sulla pace e sul lavoro per quel popolo coione risparmiato dal cannone.